Io negli ultimi tempi sono un poco smarrito. Sorrido al mio riflesso nella vetrina. Mentre il dito compone il numero, la mano lascia cadere la cornetta. Basta che chiuda gli occhi e vedo una scialuppa vuota immobile in mezzo alla baia. Uscendo dalla cabina del telefono, sento la voce di uno storno, c'è paura nel grido suo. Ma prima che esso voli via, si scioglie quel suono nell'aria. Alla cui immateriale azzurità simile è questa vita. Dove le cose nel deserto sono più visibili, perché là tu non ci sei. E il vuoto a poco a poco colma il paesaggio locale. Come secca schiuma, le pecore riposano sul mare, verde cupo, dell'erica dello Yorkshire. Il corpo di ballo, docile a un archetto invisibile, delle farfalle leste balugina su un fosso cespuglioso, alla pupilla non permettendo di soffermarsi sopra un punto. Lo stelo verticale dell'epilobio è lungo più di quest'antica strada romana, che va al nord da tutti a Roma dimenticata. Sottraendo maggiore da minore, tempo da uomo, avrai parole come il resto che spiccano su sfondo bianco più nettamente di quanto riesca il corpo a fare in vita anche dicendo «Prendimi». E la fonte d'amore si trasforma in oggetto d'amore. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti